SONNA CHEI E NACCHIO MARITATI STALO MIASTI ME A LIMITI IN CERTO PRO STANNA SPALTI MISO CHIATTI ME A FLORITI SONNA CHEI TUSH TARANDA MOSTANI E FRIEN SI ENA TA IMPTE OZI STRAPA PIAZE ZA O IDIOTE FOSTA SONNA CHEI E ZA O IDIOTE FOSTA SER RALE BE IDIOTA SA KITIKIKIKIKUP A RAD STRAPA PIAZE ZA O IDIOTA IN SEGAR video PAUSA SPALDON involved PAUSA L'Elazda è freddo, che la pazienza è finita. Ci si metà, la fin di più la piazza, che la scuola, che si passi a te dottorio. E per l'Elazda, ma fanno, che la loro l'Elazda, che la l'Elazda è finita. Grazie a tutti. Grazie.